Un po' più in là. Girando per le strade di continuo vorrei poter notare più interesse verso la città. Ma non per dimostrare agli altri che siano bravi, per convinzione, per piena dignità. Qualcuno dice, guarda un po' più in là, se più in là nel tempo o nello spazio non vi è indetto, e non si sa. Ho sperato nel riconoscimento dei diritti, di quei diritti fondamentali come la salute, il lavoro, la retribuzione dignitosa e altro. Non tutto si può avere, non tutto si può dare. Qualcuno dice, guarda un po' più in là, se più in là nel tempo o nello spazio non vi è indetto, e non si sa. E intanto case di rute compaiono ai miei occhi, anziani maltrattati e offesi fingono di vivere. Povera gente si arrabbatta per poter mangiare, c'è chi combatte perché possa costruire, chi si affanna per amici e potenti favorire, e c'è chi suggerisce al povero senza acqua di mettere serbatoie autoclave. Chiedo perché tanta assenza di onestà, perché tanto interesse per il calcio e invece per la vita della gente e della città niente. Qualcuno dice, guarda un po' più in là, se più in là nel tempo o nello spazio non vi è indetto, e non si sa. Penso di guardare altrove, ma il marciume è sempre sotto gli occhi e non si muove. Forse devo cercare in cielo, fra le tremolo e fiammelle, forse nell'ultima fabbrica di stelle. Forse devo cercare in cielo, fra le tremolo e fiammelle.